Capitano, signore, progettate all'arresto. Sì, signor colonnello. Ragazzi, andiamo a prenderlo. Io non sopporto più il dolore. Mi stai dando tu, con tanta curiosità. E le volte che spesso tu mi dai, sembri un pazzo tu con me. Dimmi cosa vuoi, cuore non ne hai. E non hai pietà, cerco aiuto sai. Non ti odio mai, io mi salverò. Resto qua, ma presto finirà. Dio verrà e mi proteggerà. Grazie. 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 Grazie.